Un filo di fumo, solo questo. Un sottile segno di vita che sale dai boschi di un'antica isola sconosciuta. Può essere salvezza o condanna. Dopo i Lestrigoni, dopo aver visto 11 navi sfondate dai massi e quasi 600 compagni infilzati come pesci, Odisseo sa che ogni approdo è una scommessa, ma non può fermarsi. Deve sapere chi vive su quest'isola. Dove c'è fumo, c'è qualcuno, e quel qualcuno può avere pane da offrire, oppure può essere l'ennesimo mostro che divora i forestieri. Grazie agli amici su TP che amano questo podcast: Giacomo, Sisifo Felice, Federica, Maddalena e Fabio da Singapore. Grazie anche a Dalila e Sara, grazie ad Alessandro, Gioele, Mirko, Vanessa, Jimbo, Fabio, Lizzanel, Tommaso B, Essi. Infine a Marina, Alessia, Raul e Chiara Miriam. Diventa anche tu parte di questa avventura. Supporta questo podcast su TP usando il link in descrizione. Questo episodio è dedicato a Sisifo Felice, e il nome dice tutto. Come il suo omonimo mitologico continua instancabile a sostenere mitologia da oltre un anno. E come Sisifo lo fa con gioia. Grazie. Questo che stai ascoltando è Mitologia, le meravigliose storie del mondo antico. Sono Alessandro Gelain, insegnante di filosofia, psicologia e scienze umane. Se vorrai stare in mia compagnia, ti offrirò le storie più interessanti della mitologia greca e romana. Il mito ha ancora molto da insegnarci e talvolta, come uno specchio, è capace di mostrare meglio a noi stessi quello che siamo. Puntata numero 256, La vita di Odisseo, episodio 16, l'isola di Circe. Nella sala di Alcino i Feaci ascoltano in silenzio. La storia delle Strigoni li ha sconvolti. Arete, la regina, ha mormorato parole di compassione, ma Odisseo solleva la mano. Quello che ha raccontato, dice, non è che l'inizio, perché sull'isola che sta per descrivere, l'isola di Aea, esistono pericoli ancora più insidiosi di ciclopi e giganti. Pericoli che non ti divorano, ti trasformano. La nave procede sul mare. Una sola nave, l'ultima delle 12 partite da Troia. A bordo poco più di 40 uomini. Sono tutto quello che resta di 600 guerrieri che hanno espugnato la città di Priamo. Il silenzio è assoluto, nessuno canta, nessuno parla. Come ci racconta Omero, navigano col cuore dolente, contenti di essere sfuggiti alla morte, ma privi degli amati compagni. Avvistano terra, un'isola bassa, coperta di boschi. Tirano la nave nera in un porto naturale al riparo e restano a bordo. Per 2 giorni e 2 notti giacciono sulla nave, stesi tra i banchi dei rematori. Non cercano cibo, non fanno nulla. La fatica e l'angoscia li hanno svuotati. Sono corpi senza volontà, uomini che hanno visto troppo. Il terzo giorno, all'alba, Odisseo si alza, prende la lancia dalla punta di bronzo e la spada, sale su un'altura rocciosa, deve capire dove sono. L'isola è circondata dal mare infinito, è pianeggiante, boscosa e nel centro, tra gli alberi fitti, si leva un filo di fumo. Fumo, qualcuno vive qui, ma chi? Dopo Polifemo e i Lestrigoni, questa è sempre la domanda. Sarà qualcuno di benevolo che rispetta gli ospiti, oppure un nuovo mostro che divora forestieri? Mentre scende dall'altura, qualcosa si muove nel bosco. Odisseo si ferma, la mano stretta all'asta della lancia. Un cervo, enorme, con palchi alti come rami di quercia. Scende verso il fiume
per abbeverarsi, spinto dalla calura, splendido, incurante, pieno di quella sicurezza degli animali che non conoscono predatori. Odisseo non pensa. Il braccio si muove da solo, temprato da 10 anni di guerra. La lancia vola, il bronzo penetra nella spina dorsale e il cervo crolla con un tonfo sordo. È talmente grande che Odisseo non può caricarlo sulle spalle. Intreccia giunchi, lega le zampe, si carica l'animale sulla schiena, trascinandolo verso la spiaggia. Le ossa scricchiolano sotto il peso. Quando arriva è coperto di sudore. Quella sera, per la prima volta dopo giorni, i compagni mangiano carne, molto vino e molta carne fino a sazietà. Dormono. E il mattino dopo sono di nuovo uomini, non ombre. All'alba Odisseo riunisce tutti. Spiega quello che ha visto. L'isola è circondata dal mare. Nel centro c'è fumo. Devono scoprire chi abita qui. Devono saperlo. Ma quando pronuncia la parola esplorare, i compagni scoppiano in pianto. Omero non usa mezzi termini. Il cuore si spezza loro nel petto, al ricordo dei misfatti di Antifate, re delle Strigoni, e della violenza del Ciclope divoratore di uomini. Troppo recenti sono le urla, troppo fresco il sangue, troppo vicino l'orrore. Odisseo decide in modo brutalmente democratico. Divide i compagni in 2 gruppi. Al primo comanda lui stesso, al secondo mette a capo Euriloco, suo cognato, marito di sua sorella. In un elmo di bronzo agitano le sorti. Esce il segno di Euriloco. 22 uomini partono con lui. Piangono, sanno cosa gli è toccato, sanno che andranno a vedere cosa si nasconde in quel bosco dietro quel fumo e piangono come uomini che vanno al patibolo. Gli altri 22 restano sulla spiaggia con Odisseo. Anche loro piangono, ma di sollievo. Le ore passano, il sole sale, attraversa il cielo, comincia a scendere. Odisseo cammina avanti e indietro sulla spiaggia, guarda verso il bosco, niente. Poi, quando il sole è già basso, qualcosa si muove tra gli alberi. Una figura corre, sola. Un uomo che corre come se avesse dei demoni alle calcagna. È Euriloco. Arriva così sconvolto che non riesce a parlare. Il cuore gli è stretto da un dolore profondo, come ci dice Omero, e gli occhi pieni di lacrime. Gli altri lo circondano, lo scuotono, lo interrogano, ma lui non risponde. Guarda nel vuoto, trema. Devono quasi arrabbiarsi, insistere, quasi minacciarlo prima che parli, e alla fine racconta. Nel folto del bosco, in una vallata appartata, hanno trovato una casa, tutta di pietra liscia, lucente, costruita con cura, un palazzo in miniatura, e intorno alla casa lupi di montagna e leoni. I compagni hanno pensato di morire in quel momento, ma gli animali non li hanno aggrediti. Si sono alzati sulle zampe posteriori, hanno scodinzolato, hanno fatto festa come cani che vedono tornare il padrone da un banchetto, come bestie addomesticate e mansuete. Dall'interno della casa veniva un canto, una voce femminile bellissima. Qualcuno stava tessendo una grande tela al telaio e cantava. Il ritmo del battito del telaio accompagnava il canto. Gli uomini hanno chiamato ad alta voce e subito è uscita una donna splendida, dice Euriloco, forse una dea. Ha aperto le porte lucenti e li ha invitati ad entrare. Tutti l'hanno seguita, estasiati, come ipnotizzati da quella bellezza, da quel canto, da quegli occhi. Sono entrati nella casa tutti tranne Euriloco. Lui solo è rimasto fuori, sospettoso. Qualcosa non andava, troppo bello, troppo accogliente. Dopo i ciclopi, dopo i lestrigoni, niente è quello che sembra. Ed è rimasto lì, nascosto, ad aspettare che uscissero. Ma non sono mai usciti. Sono entrati in quella casa e sono scomparsi, come inghiottiti. La paura si è impadronita di lui. Euriloco
che Omero descrive come valoroso, simile ad un dio, ha sentito il terrore puro scorrere nel suo sangue e ha corso senza mai voltarsi attraverso il bosco, fino alla spiaggia, fino alla nave. Odisseo, seduto nella casa di Alcino, si ferma un momento, guarda i Feaci, poi riprende. Euriloco non poteva sapere cosa era accaduto dentro quella casa, ma ora lui lo sa e deve raccontarlo ai Feaci affinché possano capire. I compagni erano entrati. Circe li aveva fatti sedere su troni e segge. Aveva preparato per loro una bevanda, vino di Pramno, mescolato a formaggio, miele biondo, farina d'orzo. Ma al cibo aveva unito anche i suoi filtri magici, perché dimenticassero la patria, per sempre. E quando avevano bevuto, lei li aveva toccati con la bacchetta, uno per uno, e uno per uno poi li aveva spinti nei porcili, trasformati. Avevano teste di maiale, setole, grugni, ma la mente, e questo è il dettaglio più terribile, la mente era rimasta quella di prima, pensieri umani in corpi bestiali. Questo Odisseo lo sa ora. Mentre ascolta Euriloco, mentre decide cosa fare, ancora non lo sa. Sa solo che i suoi uomini sono spariti e che deve andare a cercarli. Odisseo si mette a tracolla la grande spada di bronzo ornata d'argento, la spada che ha ucciso tanti troiani. Ordina a Euriloco di mostrargli la strada, ma Euriloco gli abbraccia le ginocchia. È il gesto supplice, antico, rituale. Lo implora di non andarci, di lasciare perdere quegli uomini, di fuggire con quelli che sono rimasti, di partire subito, prima che anche loro spariscano. Odisseo lo guarda dall'alto. La risposta è fredda. Può restare alla nave, a bere e mangiare. Lui deve andare. È duro, ma è necessario. E si incammina da solo nel bosco sacro. Attraversa gli alberi, le ombre verdi, il silenzio rotto solo dal canto degli uccelli. Un uomo contro una dea. L'intelligenza contro la magia. La Metis contro i filtri. Sta per arrivare alla casa quando qualcuno gli viene incontro. Un giovane, bellissimo. Gli fiorisce sul mento la prima barba, splendente di grazia giovanile, come ci dice Omero. L'età in cui i ragazzi sono più belli. Gli prende la mano con familiarità. Odisseo lo riconosce subito. È Hermes, il messaggero degli Olimpi, il dio dalla bacchetta d'oro, l'unico immortale che può passare liberamente tra tutti i mondi, quello dei vivi, quello dei morti, quello degli dei. Hermes non perde tempo in convenevoli, parla rapido, preciso. I compagni sono rinchiusi nella casa di Circe, trasformati in maiali. Se Odisseo entra senza protezione, non tornerà nemmeno lui. Fine. Ma Hermes vuole salvarlo. Si china e sfila dolcemente una piantina dalla terra. Ha radici nere come la notte e un fiore bianco candido. Gli dei la chiamano Moli. Per i mortali è impossibile estrarla dal suolo. Le radici resistono come fossero di ferro, ma gli dei possono tutto. Gli dona quella piantina e gli impone di mangiarla mentre si reca al palazzo della maga. Hermes spiega cosa accadrà. Circe preparerà una bevanda, vino, formaggio, miele, farina. Ci getterà dentro i suoi filtri magici, ma quelle foglie, quelle radici e quel fiore li renderanno inutili. Quando la maga toccherà Odisseo con la bacchetta e pronuncerà la formula, lui dovrà estrarre la spada e balzare su di lei come per ucciderla. Lei si spaventerà, lo inviterà nel suo letto e lui non dovrà rifiutare. Ma prima, e qui Hermes diventa gravissimo, prima dovrà farle giurare il gran giuramento degli dei, quello che nemmeno gli immortali osano infrangere, che non ordirà nessun inganno contro di lui, che non lo renderà vile e impotente quando sarà disarmato e nudo. Poi Hermes scompare, come è venuto. Un attimo prima c'è, l'attimo dopo non c'è più. È tornato all'Olimpo attraverso le selve dell'isola, lasciando Odisseo solo con un'erba nera
e bianca in mano. Odisseo procede verso la casa. Il cuore gli batte forte nel petto, ma in superficie è calmo. Ha imparato da tempo questa arte. Dentro può sentire il terrore che vuole, fuori deve rimanere impassibile. Si ferma a pochi metri dalla porta. Prende l'erba che Hermes gli ha dato, la porta alla bocca, mastica le radici nere, i petali bianchi. Il sapore è strano, terroso e luminoso insieme. Mastica a lungo e poi deglutisce. Si sente pronto ad affrontare Circe e i suoi inganni. È da questa azione, da questo gesto di Odisseo che mastica il moli prima di entrare nella casa della maga, che forse deriva il nostro modo di dire mangiare la foglia. Quando abbiamo la certezza che qualcuno sta tentando di raggirarci, di carpire la nostra buona fede, di ingannarci con parole dolci e promesse false, diciamo di aver mangiato la foglia. Abbiamo capito? Abbiamo tutto ben chiaro e nessuna parola o azione che il nostro interlocutore potrà dire o fare ci confonderà più, ci farà cadere nella trappola. Chi ha mangiato la foglia vede oltre le apparenze, non si lascia più ingannare. Odisseo arriva alla porta, chiama a gran voce il nome della maga, con un sorriso innocente sulle labbra. E Circe esce. È esattamente come l'ha descritta Euriloco, splendida. Gli occhi che brillano di una luce non umana, i capelli che sembrano tessuti d'oro, la voce che, quando parla, è musica. Circe, figlia di Elios, il sole, e della ninfa oceanina Perse, sorella di Eeta, re della Colchide, la terra dei maghi, e zia di Medea, una stirpe potente, antica, pericolosa, una famiglia dove la magia scorre nel sangue come il sole scorre nelle vene del nonno. Apre le porte lucenti, lo invita ad entrare con un gesto della mano. Odisseo la segue. Lo fa sedere su un trono d'argento bellissimo, con uno sgabello per i piedi, il trattamento riservato agli ospiti d'onore. Prepara la bevanda in una coppa d'oro. Odisseo la guarda a lavorare. Vino di Pramno, il migliore, formaggio grattugiato, miele dorato, farina d'orzo. Le mani di Circe si muovono esperte, delicate. Mescola, versa, aggiunge. E poi, così rapida che un occhio normale non lo vedrebbe, getta qualcosa dentro, un pizzico, una polvere, il filtro. Porge la coppa a Odisseo e sorride. Odisseo prende la coppa, è d'oro massiccio, pesante, fredda al tatto, la porta alle labbra e beve. Il liquido scende nella gola, ha un sapore dolce, quasi troppo. Miele e vino si mescolano con qualcosa di altro, qualcosa di leggermente amaro che brucia appena come una febbre che sta per venire. Una smorfia si impadronisce del suo viso. Circe lo guarda, aspetta, gli occhi fissi su di lui. Un attimo, 2, 3. Poi sorride. È il sorriso di chi ha vinto 1000 volte, di chi sa già come andrà a finire. Prende la bacchetta lunga, la solleva con un gesto fluido, quasi danzante, la fa roteare nell'aria e tocca Odisseo sulla spalla. Le parole escono dalla sua bocca come musica, che vada ora al porcile a sdraiarsi con gli altri suoi compagni. Ma dentro il corpo di Odisseo sta accadendo qualcosa. Il filtro di Circe è sceso nello stomaco. Per un attimo, un solo attimo, Odisseo sente un calore che sale, un fremito, come se qualcosa cercasse di cambiarlo, di piegarlo, di spezzare ciò che è. Poi il Moli risponde. L'erba degli dei che Odisseo ha masticato poco prima si diffonde nel sangue. Le radici nere, il fiore bianco, il dono di Hermes, e il filtro si spegne, come una fiamma soffocata dall'acqua, immediato, assoluto. Il potere divino è superiore, non c'è lotta, non c'è dubbio. Il filtro di Circe semplicemente smette di esistere, annullato dal Moli. Odisseo resta se stesso. Uomo, cosciente, libero.
Nella sala di Alcino i feaci trattengono il respiro. Arete si sporge in avanti, Alcino ha le mani strette sui braccioli del trono. Tutti gli occhi sono fissi su Odisseo. Sull'isola di Circe, Odisseo scoprirà una verità nuova. Non tutti i pericoli hanno zanne e artigli, non tutti i mostri divorano la carne, alcuni trasformano. Circe non è come Polifemo o i Lestrigoni, non è un essere selvaggio, primitivo, che vive ai margini della civiltà, è raffinata, colta, potente. Abita in una casa di pietra levigata, tesse tele divine, canta con voce melodiosa, eppure cambia gli uomini in bestie. La trasformazione in animali non è solo una favola, è un simbolo. Il confine tra umano e bestiale è più sottile di quanto sembri e Circe, con la sua bacchetta, rivela cosa si nasconde sotto la superficie di ogni uomo. Ma Odisseo ha il Moli, il dono di Hermes lo protegge e questo per ora basta. Nella prossima puntata, la liberazione. Odisseo estrarrà la spada, salterà su Circe come per ucciderla e la maga, per la prima volta nella sua vita immortale, incontrerà qualcuno che non cede, qualcuno che rimane se stesso. Fatti sentire, la tua voce è fondamentale per questo viaggio. Molti mi scrivono quanto amino questo podcast, ma poi sorprendentemente pochi mettono quel piccolo mi piace o il più su Spotify, che per l'algoritmo fa una differenza enorme. Metti un mi piace. Condividi nei commenti le tue riflessioni, ogni tuo pensiero arricchisce la nostra comunità e personalmente mi aiuta molto chi mi scrive cosa gli è piaciuto e perché. A proposito, ti è piaciuto questo episodio? E suggeriscilo a chi potrebbe apprezzarlo. Non c'è gesto più sincero per far crescere insieme questo progetto. Pensa a quella persona che conosci e che ama le belle storie. Ecco, proprio lei. Falle un regalo condividendo questo o altri episodi. Iscriviti per non perdere le prossime storie che ho preparato per te. E lo sai, ne arrivano di bellissime. Vuoi essere parte ancora più attiva di questa avventura? Su TP puoi sostenere concretamente Mitologia ed accedere anche a contenuti esclusivi. Trovi il link in descrizione e ricorda, anche una semplice visita ha per me un valore immenso. Questo è Mitologia. Io sono Alessandro Gelain e ti aspetto sulla tua piattaforma d'ascolto preferita.